C'è anche Dori, guarda c'è Nemo e c'è Dori Dai, bravissimi Dai Nemo, raccontaci una barzelletta Dori si è nascosta, sta cercando la memoria Dori Ciao Nemo, portiamo a casa Nemo Dov'è andata Dori? C'è Dori e i suoi figli, guarda ci sono i figli di Dori E i cugini di Nemo